Portatemi una Sprite con della ganja cry. Non scopo da 3 mesi, guardo il porno col wifi. Mi sveglio e faccio colazione, il mio cazzo è un ombrellone. Vado al cesso, cago un melone, c'ho il culo sporco, non trovo il sapone. Noi siamo così, non ci prendiamo lights. Ti prendo a cappellate se dopo non me la dai. Voglio scavallare vecchiette pelose, piscio nelle aiuole, rubo un pedalo, facciamo su un papiro, lasciami qualche tiro. Ho fatto l'alberghiero a Troia col veliero, scappiando dai butta fuori, se mi annoio mangio i fiori, comprate i nostri arti, ce n'è finché volete, abbiamo mutilato dei tizi col macete, facciamo la barba, pippiamo la bamba, balliamo la samba, Madonna tartaglia.